Ciao Nino il salutatore, tu sei un mito e ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan Un saluto a tutti i tuoi fan Anche ai miei, fai fuoco a tutti i tuoi e ti regalo la manina del salutatore, grande Nino Fazzica Il giorno più bello della mia vita Grazie, questo mi può fare solo che gioia, ciao